Il conteggio al momento non è dei più positivi Lollo ha perso la GoPro E io ho capito la tua carica Mamma mia! Bene Butei, siamo pronti a partire Si carichissi Questo vlog comincia così Siamo a Polonia A casa mia Andrà arrivato ieri sera La camera è un casino Però siamo pronti a partire Sistemiamo le robe Carichiamo tutto in macchina E vabbè Let's go Abbiamo visto le previsioni C'erano belle condizioni a Livorno Io l'ho rotto le palle per due giorni Per ricordarmi delle belle condizioni Che dovevo fare oggi Ho convinto Andra a venire giù Adesso siamo carichissimi per andare a surfare Porca È troppo freddo Ci sta? Si Quasi C'erano pure Grazie a tutti Siamo appena arrivati, il posto è a top C'è una arbetta bella, una sabbia, altro che raga Probabilmente se faremo del cadrame usciremo tutti unti secondo me Sono fissa d'acqua dolce io Sono un pochino Noi siamo a fianco Siamo venuti al mare per fare praticamente un'uscita da lago Perché io ho messo il freestyle Ho messo la 4.4 L'ho lo 4.7 Dov'è il vento? È rimasto nell'autostrada Al momento è una merda I local ci hanno scritto Ah domani 38 nodi da 3.3 È rimasto con un poccato Let's go to Venice A man that can move Is what a girl wants Allo avenue Allo avenue Allo avenue Allo avenue Non so se mi si senta Il conteggio al momento non è dei più positivi Perché abbiamo Lollo Che ha perso la gomera E io che ho cannato la tabbra Perverso Ho scesa la motivazione Sembra che stia salendo il vento Per le previsioni per cui siamo venuti qua Allo avenue Per le previsioni per dieci Grazie a tutti. Grazie a tutti.